Oggi iniziamo il video con questa domanda. Vi è mai capitato di fare una cosa contro voglia? Nell'ultimo video pippone vi ho mostrato l'installazione del tool case, ma soprattutto vi ho mostrato il setup bagagli definitivo. Mentre nell'ultimo video del nostro viaggio in Sicilia vi abbiamo fatto conoscere una coppia fantastica. Lui addirittura ci è venuto incontro con il suo GS 1250 40esimo. Lui si chiama Tonio e proprio lui mi ha detto: Francesco, ho visto un prodotto spaziale, se riesci devi assolutamente portarlo sul canale. Io quel prodotto non lo avevo mai visto prima, ma quando siamo andati in fiera ad EICMA finalmente sono riuscito a vederlo, ma soprattutto toccarlo con mano. È veramente pazzesco. Ho chiesto alla Mytek se potevo averlo in visione, la Mytek me l'ha spedito ed ora arriviamo al punto perché questo video l'ho iniziato contro voglia, perché per mostrarvelo devo smontare tutta la moto e anche qua, capitemi, oggi è l'ultimo dell'anno, non ho assolutamente voglia. Però questo è il mio lavoro, quindi non stiamo qua a lamentarci, non perdiamo tempo, rimbocchiamoci le maniche e vamos! Prima valigia andata, seconda valigia andata. Per pura comodità tolgo anche la piastra, togliamo casella e passeggero. Ora al volo togliamo i telaietri originali BMW e togliamo anche le pedaline. Non so quanta è la coppia di serraggio, ma con la dinamometrica ho visto che siamo intorno ai 18-19 newton. Traversino andato. Ok, da quel che vedo ci sono anche delle boccole, eccole qua. C'è anche del frenafiletti, la parte posteriore è molto più bassa, comunque c'è sempre il frenafiletti. Anche questo coperchietto in plastica, che è una sorta di rivestimento per una questione estetica, viene via. Anche dietro, ne approfittiamo per pulirlo. Ora, senza tediarvi, smonto anche l'altra parte, non ve la mostro perché gli attacchi sono praticamente identici. Una cosa positiva è che il tool case è bello ancorato sul telaietto, quindi non devo smontarlo. Risparmiamo un po' di lavoro. Questo è quello che intendevo, ovvero che il tool case rimane agganciato al telaietto, quindi ogni volta che dobbiamo togliere e rimettere i telaietti non dobbiamo togliere il tool case. Altra cosa molto interessante, la condivido perché proprio ieri ho letto un post su Facebook dove una persona cercava info per smontare questa plastica grigia in quanto voleva verniciarla di colore nero opaco. Per smontarla è semplicissimo, senza le 4 viti telaietti già come potete vedere si muove tutto, anche la sella, quindi basta togliere le ulteriori 4 viti e il portapacchi e sicuramente questa piastra di colore grigio viene via. Molto interessante perché, come ben sapete, già l'ho detto, anch'io la voglio verniciare di colore nero opaco. Ora smontiamo anche le pedaline, eccola qua. Ok, piccola curiosità, una cosa che ho notato: le viti del GS per quanto riguarda la coda della moto hanno il passo grosso, mentre le viti della Tenerona hanno il passo fine. Cosa cambia? Il passo grosso ha una maggiore resistenza perché il filetto appunto tiene di più, però la vite a passo fine, avendo più spire, ha una maggiore superficie di contatto, quindi maggiore attrito. Vengono utilizzate in zone dove ci sono molte vibrazioni perché la vite a passo fine hanno proprio una caratteristica anti-svitamento. Quindi molto interessante il fatto che BMW prediliga il passo grosso piuttosto che il passo fine. Fatemi sapere voi nei commenti cosa ne pensate a riguardo. Per curiosità pesiamo il tutto. On 4,20 kg senza il tool case parliamo di 3,20 kg. Mettiamo anche le due piastrine, tutte le minuterie. 4,5 kg, se togliamo il tool case parliamo di 3,5 kg, quindi il peso delle nostre moto incrementa di 3,5 kg solo per i telaietti. Se per curiosità aggiungiamo anche pedaline e supporti, incidono circa per 500 grammi. Quindi denudando la moto solo nella parte posteriore si risparmierebbe già 5 kg e 450 grammi. Al volo vi mostro esteticamente come rimane la moto bella nuda lato scarico, anche lato cardano, devo ammettere che è bellissima. Passiamo ai telaietti originali Mytek, così vediamo anche come sono imballati. Telaietto lato opposto allo scarico, classico traversino che tiene i due telaietti, e questo dovrebbe essere ovviamente il telaietto lato scarico perché è quello, come potete vedere, scaricato. Infine ovviamente minuterie e solite istruzioni, come sempre super dettagliate e semplicissime. Prima però vi voglio far notare un dettaglio molto interessante: lato interno del telaietto non scaricato vediamo questi 4 fori filettati perché questi sono gli attacchi proprietari Mytek per il tool case. Oggi installeremo anche questo, perlomeno ci proviamo. L'installazione, come potete vedere, è banalissima perché è praticamente identica
ai telaietti originali. Quindi ora, senza che vi faccia perdere tempo, installo tutto, poi vi mostro il lavoro finito. Sempre per curiosità pensiamo anche ai telaietti la Mytech, lato non scaricato, lato scaricato, traversino, tutte le minuterie in rotazione, 3 kg e 280 grammi. Ricordiamo che qua manca il peso del tool case, circa 940 grammi, quindi mettiamo anche queste, 4 kg e 180 grammi, da aggiungere sempre 940 grammi del tool case, quindi arriviamo a 5 kg e 20 circa. Finalmente lavoro terminato. Se guardate è molto simile agli attacchi originali BMW, con una differenza: qua l'attacco BMW ha un tubolare, mentre questa ha una staffa lunga molto larga con la doppia saldatura che è simile alla parte anteriore. Inoltre qua non vedete i 4 baffetti che trovate negli attacchi originali, ma bensì vedete questo scasso, perché questo è l'attacco proprietario Mytech, che poi andiamo a vedere come funziona. Nella parte anteriore vedete il telaglietto che si infila in questa posizione, per questo mi avete visto smontare le pedaline. Qua praticamente hanno aggiunto uno spessore identico al telaglietto, mentre gli attacchi originali BMW avevano fatto una furbata, perché aggiungendo questa piastra il telaglietto si agganciava su questa vite che non è altro che un dado saldato. Così facendo, per togliere i telaglietti non bisogna togliere la pedalina. Praticamente con gli originali bastava svitare questa vite, mentre con gli attacchi Mytech bisogna svitare entrambe le viti per togliere la pedalina. Nella parte posteriore il traversino Mytech è leggermente diverso, perché se guardate l'originale BMW praticamente la parte dritta era centrata con la targa, mentre quello Mytech la parte dritta è asimmetrica, ma diventa simmetrica la parte piegata, cioè questa misura è identica a questa. Gli attacchi delle valigie della Mytech sono perfettamente simmetrici, nonostante abbiamo la valigia con lo scasso. Significa che se cambiate moto lo scarico non si trova più a destra ma bensì a sinistra, basta cambiare i telaglietti, perché le valigie sono reversibili nonostante sono valigie scaricate e non dritte. E chiudiamo la vista con il lato di sinistra, dove la valigia non è scaricata, è praticamente simmetrico al lato di destra, perché vedete le stesse identiche staffe. Anche in questo caso il telaglietto si ancora sulla pedalina e qua troviamo lo stesso spessore dell'attacco per riportare la pedalina in piano. Quindi ora, come potete vedere, versione Total Black, stessa identica finitura della coda della moto. Per fare una cosa fatta bene esteticamente parlando bisognerebbe cambiare le pedane e mettere quelle di colore nero, oppure verniciarle a polvere, ed inoltre cambiare questa caldaia, perché oggettivamente non si può guardare. Ma per adesso va benissimo così, anche perché con quello che costa un silenziatore della Krapovic è meglio non pensarci. Mettiamo gli adesivi nella parte bassa, poi vi spiego il motivo. Sono degli adesivi molto spessi gommati. Ok, adesivo posizionato anche nell'altro lato. Ora finalmente, dopo tutto questo mega lavoro, passiamo al pezzo forte. Prima però stavo quasi per dimenticarmene, dobbiamo installare il tool case con l'attacco proprietario Mytech. Il tool case è praticamente identico a quello che vi ho mostrato nello scorso video, eccolo qua. Quello che cambia però, questo è molto interessante, sono gli attacchi. In questo caso sono sempre in acciaio però verniciati neri. Come per magia piastre montate, se guardate queste sono totalmente differenti rispetto a quelle che vi ho mostrato nello scorso video, perché queste sono dedicate ai telaglietti Mytech. Tramite questi due fori e l'altro foro si ancorano i telaglietti Mytech sulle filettature già presenti che vi ho mostrato all'inizio del video. Questa è la piastra che tiene il tool case nel dettaglio, tubolare filettato, vite, testa, bottone addirittura flangiata per occupare meno spazio. Come potete vedere rimane tutto bello centrato all'interno del tubolare, perché appunto è proprietario Mytech. Questo nella parte anteriore, ve lo mostro anche da dietro nel dettaglio, veramente super stabile. Ora che sono le 7 di sera di domenica 31 dicembre, quindi ultimo dell'anno, prima che rischi il divorzio, perché qua sto rischiando di divorziare prima di partire per il Sud America, andiamo diretti sparati con l'unboxing del prodotto pazzesco, e ne abbiamo anche le prove. Qua dentro c'è un prodotto che sembra quasi venga dal futuro. Non perdiamoci in chiacchiere, andiamo a fare l'unboxing, vediamo anche come l'hanno imballato. Via questo cartone di protezione, finalmente le diamo insieme, finalmente ce l'ho sotto mano, perché voglio un attimo capire i progettisti che cosa hanno fatto. Vi faccio vedere solo una cosa, guardate la finitura, sono veramente leggerissime, carbonio con inserti in alluminio, chiusure in acciaio, serrature in acciaio, inserti rimovibili in alluminio. Poggiamola, assolutamente non dobbiamo rovinarla. Che dire ragazzi, 3 lastre di fibra di carbonio incollate a 45 gradi, questo perché per quanto le caratteristiche del carbonio sono pazzesche, il carbonio presenta una spiccata anisotropia. Che significa anisotropia? Significa che le caratteristiche meccaniche non sono omogenee in tutte le direzioni come l'alluminio o come l'acciaio, ma hanno delle direzioni privilegiate. Per questo è importante come vengono incollate le lastre di carbonio. Altra cosa importantissima, rivestimento trasparente per proteggere il carbonio dai raggi
raggi ultravioletti, perché il carbonio non ha nessun tipo di timore contro gli agenti atmosferici, ma deve essere protetto contro i raggi del sole. Stessa identica serratura in acciaio delle valigie Model X, attacco totalmente in alluminio con serratura removibile in acciaio. Ho detto removibile perché se guardate queste zone ci sono delle bussole in acciaio affogate sull'alluminio. Queste bussole sono filettate, dall'interno possiamo togliere le viti e quindi togliere l'attacco. Vedete queste viti all'interno, testa bottone flangiate con una rondella in teflon che farà sicuramente la guarnizione. Addirittura hanno messo questo pezzo in alluminio per dare più consistenza. Comunque se noi svitiamo queste viti possiamo togliere l'attacco. E siccome non stiamo a pettinare le bambole qua, questo è quello che significa quando l'attacco si può togliere. Questo è l'attacco in alluminio nel dettaglio. Praticamente le viti dall'interno possono essere avvitate su una filettatura in acciaio, perché sull'alluminio ovviamente il filetto non terrebbe. Altra cosa molto interessante è che anche la serratura completamente in acciaio si può togliere. Il coperchio, come potete vedere, si può staccare, ma un altro dettaglio, guardate la guarnizione completamente affogata nel carbonio. All'interno i progettisti mi hanno detto che l'hanno voluta lasciare con questa finitura per dare un tocco di artigianalità. Come vedete completamente carbonio, e in questo scasso c'è un riporto in alluminio. Poi pesiamo questo coperchio perché sembra una piuma. Questo invece è il dettaglio del carbonio che si affoga dentro la guarnizione. Ora tolgo anche l'attacco in basso perché sono curiosissimo di pesare la valigia senza gli attacchi. Attacchi tolti. Giustamente i progettisti hanno messo rinforzi alluminio solo nella parte alta dove si trova la serratura, e ora passiamo alla parte più pazzesca, ovvero il peso. Solito mio bilancino che ormai conoscete bene, on. Sono curiosissimo di pesare solo il coperchio senza gli attacchi, cioè il coperchio pesa 900 grammi, pesiamo anche la valigia senza gli attacchi, 2,590 kg, mettiamoci dentro anche il coperchio. Questo è il peso della valigia senza gli attacchi, 3,50 kg. Togliamo tutto. Pura curiosità, la serratura in acciaio 330 grammi. Questi dovrebbero essere leggerissimi perché parliamo di alluminio con le bussole in acciaio. 750 grammi, e ovviamente mancano le minuterie. Serratura, minuterie e attacchi 800 grammi. E ora vamos con il peso complessivo. Mettiamo dentro con calma anche gli attacchi, vediamo di non rigare nulla, anche la serratura. Questa valigia da 47 litri con gli attacchi in alluminio e le serrature in acciaio pesa complessivamente 4 kg e 30. Pazzesco! Purtroppo non ce l'ho fatta a finire il video, sono le 8:30 di sera, devo assolutamente fermarmi, ma promesso che domani riprendiamo perché devo raccontarvi delle cose interessantissime sul carbonio, ma soprattutto devo installare queste valigie, vado a fare un giro con la sorellona, devo capire se si sente effettivamente la differenza per questa diminuzione di peso. Parliamo circa del 44% di peso in meno. Voglio fare uno shooting fotografico alla moto perché voglio ricordarmi come rimangono queste valigie sulla moto, ma anche perché poi devo smontare tutto e rimettere le valigie di prima. A domani ragazzi. Eccomi tornato. Da quel che vedo a malincuore stanotte non si è presentato nessuno a sistemare le cose, quindi riprendiamo da dove ci eravamo lasciati. Perché vi ho detto che è molto importante avere la possibilità di staccare gli attacchi dal corpo della valigia. Per un attimo spostiamoci in Sud America quando siamo caduti su quel bruttissimo fondo stradale. Pensate al peso importante della moto, ma soprattutto pensate al violento impatto. Proprio in questa zona, nella zona dell'attacco, la valigia per forza di cose si deformerà, ma se noi abbiamo la possibilità di svincolare l'attacco, basta posizionare la valigia stessa su una superficie piana rigida, prenderla ammazzata nel vero senso della parola all'interno, così facendo è facilissimo addrizzare la valigia perché appunto non c'è nessun corpo che sporge, e al tempo stesso poter drizzare l'attacco anch'esso deformato dalla caduta, perché basta appoggiarlo su una superficie piana, prenderlo ammazzate, non c'è nulla dietro che sporge, quindi anche in questo caso è facilissimo addrizzarlo per poi riavvitarlo con facilità al corpo della valigia. Se questo attacco non si poteva sganciare ed era un tutt'uno con il corpo della valigia, capite benissimo che era molto più complicato far tornare in piano la valigia stessa. Altro piccolo dettaglio, con facilità si possono cambiare i gommini che servono per non rigare i telaietti, perché dall'interno, se vedete, è il classico gommino tipo passacavi, eccolo qua, facilissimo da installare. Anche per quanto riguarda il gommino dell'attacco in basso, stessa tipologia di attacco, in questo caso è differente, ma poi quando installeremo la valigia sui telaietti capite il perché. Passando invece al dettaglio della serratura totalmente in acciaio, ve la faccio vedere nella parte interna perché è semplicissima. Pensate per un attimo alle porte che avete in casa, c'è questo chiavistello con una molla che torna in posizione. Praticamente quando voi infilate la valigia sul telaietto della moto, questo chiavistello si abbassa
per poi tornare in posizione e bloccare la valigia stessa. Anche in questo caso ci dobbiamo spostare in Patagonia, perché se guardate la valigia di sinistra mi è volata via con l'enorme impatto, ha preso un colpo enorme da sotto. Quindi cosa è successo? Queste alette in alluminio che servono per il centraggio, poi ve lo faccio vedere sui telaietti, si sono leggermente piegate. Con il violento impatto si è piegato anche il chiavistello, che non era più perpendicolare ma leggermente piegato, ed è per questo che la valigia si è sganciata. Ma anche in questo caso, avendo la possibilità di smontare la serratura e per il fatto che sia tutto in acciaio, ho preso letteralmente ammazzate il chiavistello per riportarlo in posizione perfettamente perpendicolare. Spostandoci sulla coda della moto vi faccio vedere la semplicità dell'attacco, ma soprattutto il fatto che può essere riparato con facilità. La valigia si appoggia in questa maniera, ci sono queste due alette che servono per centrarla, praticamente le zone che si toccano tra telaietti e attacchi, parte bassa ricoperta da questo adesivo gommoso e i 4 gommini che vi ho fatto vedere, 2 nella parte bassa e 2 nella parte alta. Così facendo i telaietti non si graffieranno mai. Passando alla parte sopra, anche qua massima semplicità, vedete i 2 gommini di cui vi parlavo. Queste sono le 2 alette che servono per centrare la valigia e non farla sganciare quando la valigia viene spinta dal basso. Installando la serratura capite benissimo la semplicità di utilizzo, perché la serratura appunto si ancora su questa piastra in alluminio. Basta sollevare il pulsante rosso che non è un pulsante perché deve essere sollevato verso l'alto, alza il chiavistello e in questa maniera la valigia si sgancerà. Questa è la zona del chiavistello, vi metto sotto la mano per farvi il contrasto del colore, per farvi capire la sagoma. Qui è dove si aggancia il chiavistello. L'unico punto dei telaietti che si possono rigare, se non sollevate il chiavistello quando agganciate la valigia, potete vedere dei segni provocati appunto dal chiavistello stesso, come in questo punto qua, che parliamo del portapacchi ma il concetto è sempre lo stesso. Rimontato il tutto, una cosa interessante, la serratura non è bloccata con la classica bussola ma ha un controdato, quindi ha un dado passante. In questa maniera è molto più stabile ed ha anche un terzo dado che la blocca all'interno. Quindi a livello strutturale questa è la zona più importante, perché appunto sorregge la valigia, è bloccata da 3 punti passanti. In maniera super easy basta appoggiare la parte bassa e se siete dei precisini che non volete assolutamente rigare nulla, sollevate il bottone rosso e agganciate. Da qui nel dettaglio capite che solo i 4 gommini toccano i telaietti, ma capite anche la differenza tra il gommino sotto più cicciotto e pieno e il gommino sopra più fino e scaricato. Il gommino sotto si trova a pressione perché è appunto incastrato con l'alluminio, mentre il gommino sopra è scaricato perché deve creare una sorta di ammortizzazione quando la valigia viene spinta verso il telaietto e si aggancia. Questa invece è la valigia scaricata, se guardate ha lo stesso identico attacco e questo è il boletto, ma il concetto dell'attacco rimane lo stesso. Lavoro terminato. Vista posteriore, guardate che spettacolo, a parte il casino là in fondo, vista laterale e vista 3/4 con il cavalletto laterale che è più ignorante, ma ve la faccio vedere meglio con foto in alta definizione sotto al sole. Prima però, come promesso, voglio dirvi 2 cose su questo materiale pazzesco, ovvero il carbonio. Se ci facciamo caso, nelle macchine super sportive ma anche nella Formula 1, nella stessa MotoGP, i pezzi in carbonio sono sempre più presenti. Anche la mia Tenerona con il kit Workcrosser aveva le fiancatine in carbonio, i parastieri in carbonio, eccetera eccetera. Ma che cosa ha di così particolare il carbonio? Il carbonio, se paragonato all'alluminio, se non addirittura all'acciaio, ha una minore densità e questo sta a significare un peso molto ridotto, ma al tempo stesso ha un'ottima resistenza e un'ottima rigidità. Per rigidità si intende che se io applico una forza su una lastra di carbonio piuttosto che su una lastra di alluminio a parità di peso, la lastra di carbonio si deformerà molto meno rispetto alla lastra di alluminio. Per resistenza si intende invece la tensione massima che un materiale può sopportare prima di rompersi. Per sintetizzarlo al massimo, perché è molto più complicata di come ve la sto mettendo, bisognerebbe farci un video pippone dettagliato ma non abbiamo tempo, possiamo dire che il carbonio ha un ottimo rapporto peso, resistenza, rigidità, migliore dell'acciaio e dell'alluminio. Messa in questa maniera sembra il materiale perfetto, ma attenzione! Allora, proviamo a fare un esempio, vediamo se riesco a farmi capire. Se noi prendiamo questa piastra in acciaio dallo spessore di 1,5 mm con questa dimensione, dal peso di 500 grammi, la prendiamo in alluminio, stessa dimensione, stesso peso, cosa notiamo? Notiamo che lo spessore da 1,5 mm passerà a 4 mm. Se la prendiamo in fibra di carbonio, stessa dimensione, sempre da 500 grammi, cosa notiamo? Notiamo che lo spessore passerà a 7 mm. In che cosa si traduce tutto questo? Si traduce che, tornando alla rigidità, se noi applichiamo una
una forza per far piegare questa piastra, la piastra in fibra di carbonio sarà la più rigida, cioè sarà quella che sotto a una determinata tensione si piegherà meno dell'alluminio e dell'acciaio. Ma attenzione, tornando alla piastra in acciaio e in alluminio, se noi applichiamo una forza, vediamo che la piastra si piega fino ad un certo punto che, se lasciamo la tensione, la piastra ritornerà bella perfettamente piana come la posizione iniziale. Ma se noi applichiamo una forza maggiore, cosa notiamo? Notiamo che la piastra prima si piega fino ad arrivare a quel punto che si chiama deformazione permanente. Che significa? Significa che se noi lasciamo la forza, lasciamo la tensione, la piastra non ritornerà più bella perfettamente piana, ma rimarrà curva. Ora non lo faccio perché ho bisogno di questa piastra, quindi non la voglio rovinare. Passando alla lastra in fibra di carbonio, la situazione è diversa. Perché è diversa? Perché se noi prendiamo la lastra in fibra di carbonio, applichiamo una forza, la lastra si piegherà fino ad un punto che si spezzerà, perché la fibra di carbonio rispetto ai metalli non subisce quella che è la deformazione permanente, cioè la fibra di carbonio sotto a una pressione si deforma ma ritorna sempre alla posizione iniziale fino a quando non si spezza. Capito questo? Sperando che sono riuscito in qualche maniera a spiegarmi. Se non fossi riuscito a spiegarmi, scrivetelo nei commenti, poi troveremo una soluzione. Comunque, capito questo, possiamo dire che non esiste materiale perfetto, esiste materiale perfetto in relazione all'utilizzo. Dopo questo pippone, tornando al discorso delle valigie, il materiale perfetto per costruire una valigia è in relazione all'utilizzo che fate voi della moto. Con la massima onestà intellettuale, io queste valigie in Patagonia non le utilizzerei mai. Utilizzerei meglio le Model X perché, come avete visto, in caso di caduta in culonia, con qualche mazzata riesco a riportare le valigie a dima. Nel caso di rottura delle fibre di carbonio, una soluzione c'è, perché da quel che avete capito, essendo un materiale rigido, la forma rimane sempre la stessa anche in caso di rottura. Quindi, con un bel giro di nastro americano, la valigia a livello strutturale tornerebbe solida. Ma allora, perché la Maitec la progettate? Per chi non si accontenta, per chi vuole il massimo a livello di design, perché oggettivamente la fibra di carbonio è bellissima alla vista. Considerate che ci sono persone che wrappano pezzi della moto perché appunto in fibra di carbonio sembrano più accattivanti. Per chi vuole il massimo a livello di leggerezza, considerate che questo tris di valigie pesa intorno ai 12,50 kg, quando invece un tris di valigia normale pesa intorno ai 19-20 kg, e vi posso garantire che già spostare la moto all'interno del garage la differenza di peso si sente tutta. E per chi, oltre all'estetica e alla leggerezza, vuole un prodotto solido e ben realizzato nei dettagli. Arrivati a questo punto potremmo definire tranquillamente questi prodotti di lusso, e come tutti i prodotti di lusso il prezzo è veramente importante. 849 euro la singola valigia, quindi 849 più 849, 749 euro il prezzo del boletto. Onestamente mi aspettavo anche peggio, perché se penso ai pezzi in carbonio che si trovano sulla Super Tenere, i prezzi sono allucinanti. Se penso a quando lavoro c'è qua rispetto a un parastelo, una fiancatina, una valigia del genere dovrebbe costare 2000 euro. A parte questo, sapete benissimo del mio codice sconto Cuccioletto 2023, avete il 20% su tutto il catalogo Maitec, e su una cifra del genere il 20% è tanta roba. Questa valigia scontata 680 euro, mentre il boletto con circa 600 euro. Parliamo oggettivamente di prezzi importanti, però se ci rifacciamo alla qualità dei materiali, all'estetica e alle finiture, possiamo dire che scontati non sono poi così esorbitanti. Ora vado a fare un giro strameritato senza il pensiero di dover tornare e smontare di nuovo tutto. Non ci posso pensare, non ce la posso fare, non ce la posso fare. Vabbè, non ci pensiamo. Spero che il video sia stato interessante. Se avete bisogno di qualche informazione scrivetela come sempre nei commenti. Se vi fa piacere iscrivetevi al canale, lasciate un mi piace e di nuovo auguri di buon anno. Ciao ragazzi. Guardate che casino, sto male. Chi è che viene ad aiutarmi? Però quanto è figa la sorellona. Take it to the